Destra 4 lunga tieni, 50, destra 4 tieni in accenno sinistro molto lungo e frena, destra 2, apre in sinistra 3, corta in accenno destro, in accenno sinistro lungo tieni in destra 3, chiude, scivola in sinistra 3, molto lunga, continua accenno sinistro, subito sacrifica, destra 3 per, entra subito sinistra 3, per destra 5, corta 50, frena su sinistra 4, corta in destra 3, apre lunga, continua 3, chiude molto a rosso per sinistra 3, tieni in destra 3, tieni 30, destra 3, tieni frena su accenno sinistro, subito sinistra 2, tonda scivola in uscita per accenno destro in S, sinistra 3, apre in uscita 30, destra 3, tieni lunga in sinistra 3, corta tieni in destra 3, tieni bene, scivola, da qui si scivola, in sinistra 2, tonda occhio interno, chiude a fine, scivola per destra 2, tonda scivola, chiude a fine 30, ritarda sinistra 3, tieni, 3, tieni ritarda in destra 3, apre per sinistra 2, apre 30, e al palo accenno sinistro corto su dosso, 30, sinistra 5, corta 30, per cancello destra 3, tieni scivola, per sinistra 3, tieni bene, 30, destra 3 lunga, tieni subito bene qua, è 150, incrocio inversione, sinistra stretta subito, e da qui è ok, 70, uguale a prima a rovescio frena, su accenno destro corto, per destra 3, apre, corta, sfiora, 3, apre, corta, sfiora, 30, palo sinistra 3, apre, stringe, 3, apre, stringe, 30, destra 4, apre, corta, su dosso, sfiora, per accenno sinistro, 30, destra 5 vai, 30, rail, accenno sinistro, stringe, 30, e al cancello destra 2, stretta subito 150 più 150 sconnesso e sporco in staccata accenno destro corto in sinistra 3, apre, corta, sfiora 3, apre, corta, sfiora, 50 casuato ritardo, inversione, destra stringe, per sinistra 4, corta, su dosso, sta interno per in accenno destro, per sinistra 4, corta, tieni 4, corta, tieni, in destra 3, apre, corta, per sinistra 2, apre, stringe, per destra 3, lunga, tieni, in accenno sinistro, corto, sfiora, per destra 3, muro, occhio interno, 50, sta in centro, su dosso, 30, palo bianco, sinistra 4, apre, su dosso, 70, accenno destro, 30, palo bianco, frena, su accenno sinistro, corto, subito, sinistra 3, corta, tieni, subito a destra 2, apre, occhio interno, 30 sinistra 2, stringe, subibio, 100 sinistri allo specchio, destra 6, 50, bene qua sinistra 5, corta, per destra 6, corta, 150 destra 4, corta, tieni in sinistra 5, corta in accenno destro, in accenno sinistro, tieni, subito a destra 4, corta, apre 30, sinistra 4, corta, tieni, buco interno, 100 sinistra 3, apre, corta in destra 3, lunga, tieni, scivola e da qui si inizia a scivolare in sinistra 3, apre, 30 destra 3, apre, corta, 30 ritarda, destra 3, apre, su dosso, 50 cartello sinistra 5, corta, 30 frena subito, destra 90 segui muro, in inversione sinistra stretta, c'è la ghiaia in destra 90, 50 ritarda a sinistra ritarda a sinistra, 4, tieni, su dosso, scivola tanto, 30 attenzione, scivola all'ingresso destra 3, apre, molto lunga, 30 attenzione, accenno destro, 30 frena, scivola tanto, per tornante destro 70 varia prima frena buona la staccata, scivola in uscita sinistra 2, tonda lunga, 30 sinistra 3, apre, lunga per accenno destro, 30 piante sacrifica, sinistra 3, apre, corta in destra 3, apre, corta, vai, scivola occhio interno, 30 destra 4, corta, esci largo, 50 e alla pianta sinistra 5, corta, tieni per 5, corta, tieni, per sinistra 4, apre, corta 50, scivola in staccata 4, apre, corta, 50, scivola, ritarda, sacrifica destra 3, tieni, molto bene in sinistra 2, apre, 30 destri specchio, ritarda, scivola sinistra 2, apre, 30 destri ritarda sinistra 3, tieni 3, tieni, 30 destra 3, lunga 200, sinistri 200, g Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.